Dal Bepi a Tiziano è la storia di Tiziano Incani, 46 anni, da Rovetta, venuto al mondo musicale, il primo lavoro del 2005, come lo strano personaggio del valligiano medio, divertente, semplice, genuino ma premiato alla grande dal pubblico, che poi ha scelto una carriera diversa. Il Bepi ha optato per una graduale metamorfosi artistica, scegliendo di raccontare se stesso piuttosto che le vicende della gente comune. E a me che a un certo punto è stato stretto quel personaggio lì, perché comunque sia era un personaggio e quindi ho voluto tornare a essere padrone di me stesso, delle mie idee, del mio modo di cantare, del mio modo di scrivere. È stato un cambiamento dovuto a questo, dovuto anche probabilmente ad altre cose. 10 i suoi lavori in studio. Il primo è stato Nummer 2, sono arrivati poi Strinu, Quaterel, Sicar, quindi Gleno, Cassette, Spot, Neuf, Da Diecime e Töndes. Però credo anche che questo alzare l'asticella, questo parlare magari di argomenti un po' più sfumati, sia la vera sfida dell'artista. Ci sono delle canzoni che io ho scritto negli ultimi anni che quando le riascolto in maniera immodesta mi dico bravo, ma perché? Perché sono riuscito a beccare un colore che non è un colore bello chiaro, la mia Salt o il Ross. Lei che è l'arancio che è mesma, mia è un arancio preciso, un arancio che a volte è un po' più rosso, un arancio che a volte è un po' più giallo. Ecco, saper beccare il perfetto arancione per quella precisa situazione, quello è il merito dell'artista, quando Garia, ovvio. Case, le pietre ed il carbone dipingeva. Un artista a tutto tondo, il Bepi, musica ma anche recitazione e televisione, tante le facce di una personalità forte, poliedrica, certamente non comune. Il mio è un approccio al mondo dell'arte e dello spettacolo un po' a tutto tondo. Il fatto di aver sempre fatto televisione è indubbiamente una strada alternativa che io continuo a valutare. Sono tanti modi di esprimere la mia personalità. Forse quello musicale è quello più contorto, quello più oscuro, quello che oggi come oggi fatico di più a far capire al pubblico. Invece il mio aspetto televisivo è quello che ancora oggi la gente, proprio intesa come massa, capisce e apprezza di più. Ai Bergamasc, Gapiasso Rus. In cantiere c'è il prossimo lavoro, in tandem col tastierista Alberto Sonzogni. Sarà un disco difficile, accompagnato come sempre da un libro. Se sempre lì è una rampa mia, forse, ma da qualche parte bisogna pur trovare una codifica. Ecco, su questi dubbi verte anche parte del disco, su queste codifiche del 2020. Bella come frase, né? È una frase anche un po' così sibillina. Bergamasc, Bergamasc, nasi ci storci resta sempre dretg. Bergamasc, Bergamasc, cottimisti imprendi du, i gai so cese, so signor,